Buongiorno ragazzi, oggi è 26 gennaio, ci troviamo qui all'Expo Motor Bike Verona 2025. Ora vi portiamo con noi a visitare questo spettacolo di moto e non si sa mai che noi cambiamo la nostra muccone, il nostro GS, amore, vero? No? Ci teniamo il GS? Sì? Va bene, l'amore è nulla, l'amore si è innamorata anche del GS, quindi non vuole lasciarlo. Dio, non lo cambiamo più, è sicura? Quindi giriamo per gli stand senza cambiare moto? Va bene, giriamo per gli stand senza cambiare moto. Dai. Bene ragazzi, ci vediamo strada facendo, che stiamo appena iniziando e sono circa mezzogiorno, avremo tanto da girare. Ciao! Street to glow, neon buzzes as we go through the alleys of the night, lost in colors, city bright, shadows dances in and beat, electric hearts all feeling heat, baseline echo booming near, in this city sky so clear. Shine with stories old, hidden secrets left untold. Every corner hums a tune in the glow of city's moon. Feel the pulse beneath our feet, every heartbeat concrete sweet. Synthesizers sing our song, through the night we drift along. Neon dreams and silver streams, we are chasing endless beams. City comes alive tonight, in this glow we find our light.
Wheeling, subito, show! Si va in fondo fino alle transenne, sempre più vicino, grande! E direi che la carica è quella giusta. Di nuovo il sound è quello giusto. Attenzione! Cancali e trick di... Ale, stai divertendo? Per la prima volta che siamo venuti? Ti piace? Siamo ancora all'inizio, ragazzi. Siamo ancora all'inizio. Bello però, Tu il 3 dove?
Vai, tutti vanno bene per me.
vedendo col GS, guarda dove devo andare a finire. Guardate dove devo andare a finire. Questo favore. Ragazzi, la R1008 o la Honda Goldwing, cosa prendiamo? Se vendiamo il nostro GS, cosa prendiamo? La Goldwing o questa qua? Nulla. Siamo già a posto. Vediamo un'altra in garage. Amore, vediamo la terza in garage. Tanta roba. Ragazzi, scrivete nei commenti Goldwing o R1008. Ragazzi, la Mary è trovata, casa BMW, quindi la BMW non vuole mollare, è contentissimo.
ecco ragazzi. Solo bianco e blu. Ecco, andiamo in sella la Benelli 125. Trovi bene questo? Vedi? Per iniziare che va bene. Ora salita sull'altra Benelli, sembra più carina questa qua. Sì, ma è più rigida la Questa sì, beh, è diversa questa qua. la stella. Questa è diversa. Guardate, l'ha già tutta presa. Vediamoci quando è in strada. Benelli Explorer. Che bello. Bene ragazzi, il nostro giro, siamo stanchi, il nostro giro qua all'Expo di Verona, Motor Bike, si termina qua. Fatto bellissimo, va bene, ha visto tante moto, l'ha provato, ma tu li hai provati, io no. Dai, devi metterti tu qua adesso, cavolo! Allora, niente ragazzi, Devi metterti tu mi qua. raccomando, se il video vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale, lasciate qualche commento e Anto e Mary vi salutiamo. Ciao ragazzi, all'anno prossimo. Siamo pronti a tutti.